L'altro dì me ne stavo in soffita, espulciando tra vecchi trumuri, tra la polvere lì, zitta zitta, la cartella che mi accompagnò. Col quaderno, l'astuccio e il diario, il righello e l'abecedario, con le lettere e i numeri in fila, e tra questi mi accaressi di lui. Se ne stava panciuto e pienotto, tutto tondo era il numero... Zero! No, otto! Ma lo sento ad un tratto cinguetta, gli spunta un'aletta, ed un'altra più in fretta, poi una... no, sono finita! Poi le piume, le zampe, il codino, e quell'augellino ha iniziato a volare. E lo sai chi era l'illino caro? Noni! Te lo dice paparino tuo. Era otto il passerotto pieno di felicità, questo numero pieno otto che ha iniziato a scolazzar. E sui platani, sui pini, qual provetto avviatore, e gli amici suoi uccellini lo salutano con ardore. Perché otto diventa un passerotto? Perché... perché è una favoletta l'illino caro. Non gli piaceva essere un otto? Ma gli piaceva una cifra essere un otto, solo che sai come succede nelle favole, c'è la fatina con la bacchetta magica e otto diventa un passerotto. Però non è finita la favola, sai a sentire adesso che si sviluppa tutta quanta, è bella, capito l'illino caro? Era otto il passerotto zeppo di felicità, un po' pilota, un po' pilota, che ha iniziato a scolazzar e decolla come un razzo fino al palco. Fino a... Cinque la mucca. Lillino caro, non è la mucca. Senti, non fa rima. Invece otto passerotto fa rima. Cinque mucca non fa rima. Cinque mucca. No, lillino, otto passerotto. Senti che fa rima. Mucca non fa rima, quindi non c'è. Cinque parola la mucca. No, lillino, non c'è. Ma ascolta invece la favoletta di otto il passerotto. È carina, questo è solo l'abbrivio. Invece adesso c'è tutto lo svolgimento, il momento topico. È proprio bellina, sai, capito? Senti, la lilla, senti. Ehi, rava, otto il passerotto e bro di felicità, un po' Gianni e un po' Pinotto che ha iniziato a decollar e solvola come un razzo le montagne fino alla... Sette il pepette. Che cos'è il pepette? Fuorima, sette pepette. Ma non esiste. Deve essere una cosa che esiste e che faccia rima, come otto il passerotto. Sette pepette. Fa rima. Ma fa rima. Stacce. Lillino, fa rima, ma non c'è. Perché non esiste. Quindi non c'è. Non c'è in questa favola e non c'è, non esiste. Deve essere una cosa che fa rima. Ma ascolta la favoletta che è tanto bella, me l'hai chiesto tu. Mi racconti una favoletta, paparino? Io te la racconto, però se non la ascolti non ti addormi e io non posso fare quello che devo fare io. Ascolta che è carina, senti. Era otto il passerotto il zuppo di felicità Stovenuto passerotto che ha iniziato a scollacchiar e decolla come un razzo le montagne fino al lago E il nove e il bove Che bove, che bove Nove e bove Fa rima e c'è Ma che c'entra Lillino? C'è dove? Il quattro? Non lo so. Il quattro e il gattro Gattro, gattro Quattro, gattro Lillino, neanche il farima non c'è E il dieci? Non lo so Dieci e pasta e ceci Fa rima e c'è Lillino, ascoltami non c'è nella favola questa è la favola di otto il passerotto e parla solo di otto il passerotto E il cinquantamila che diventa E' tanto carina, tanto bellina Perché lui è un otto E' un numero Fa passare la fatina Con la partita E lui diventa un uccellino Solo che la mia volta Che è un uccellino Che fa? Non sa volare Quindi si perde nel bosco E trova un castello incantato E il settantiquattro Svolacchia fino alla finestra E vede dentro un'ombra nera Si gira E' un mostro orrendo Solo che c'è la faccia L'aura Pausini Allora lui si spaventa Cade in cantina E' il 21 E' il 22 E' il 23 E' il bucio di culo Non è animale il bucio Sti cazzi Il bucio di culo è messo a fogliere Con tanta testa pregnaccia E' il 77 Le tette Le zinne E' l'1 Il cazzo E' l'88 Sono le zoccole Che fanno le pompe ai cavalli Dai E' il 103 Sono le rasponi a due mano Continua Che fanno bingo Dai Che sto tutta a smorgia E' il passerotto No 8 era il passerotto Ma è passata la strega Con una bacchetta Carossa così Ma è diventato 8 al culo rotto Hai capito? 8 culo rotto Fa rima C'è 8 culo rotto Eeeh 8 è culo rotto E te Stai in campana Che io sono buono e caro Ma te fa la stessa fine D'8 e culo rotto Vi chiederò un bel culo a te A li mortacci tua A sta cazzo De mucca Che c'ha in mano A li mortacci De 32 anni Che te ritrovi A sta cazzo Da cazzo Bologna De Maria Di Bambio Telefono De sto testa De cazzo Che farivano A te li mortacci tua E di chi tu dice Che voce Ma è che buongiorno Mortacci tua E basta Che voce Che voce Che voce Grazie a tutti.